Tra poco sarà il 14 di febbraio, quindi il giorno di San Valentino, e mi piacerebbe aiutarvi a creare una dedica in una giornata così speciale nella quale magari ci sia anche un po' del mio cuore. Il mio primo romanzo si intitola Non parlare con la bocca piena ed è sicuramente una storia che parla d'amicizia, che parla di famiglia, che parla di tolleranza e sicuramente parla d'amore. Quindi volevo leggervi qualche brano del mio romanzo di Non parlare con la bocca piena che magari vi possa essere di ispirazione. Da quando siamo insieme, tu mi hai dimostrato come vivere. E le mie radici si sono moltiplicate infinitamente e si sono attaccate in tutte le parti più belle, assorbendo pura energia di vita, dandomi assoluta felicità. Con te io sono presente e ovunque. Io ti amo perché noi siamo fatti l'uno per l'altra e tutto quello che abbiamo fatto finora insieme ha contribuito a crearci la vita più bella che potevamo mai avere. E stando insieme può sempre diventare solo più bello. Il progetto che è la vita per noi è un compito da affrontare da team, e il team siamo noi e il nostro ufficio si chiama il nido. Siamo molto diversi, ma il nucleo delle nostre anime ha gli stessi valori e obiettivi. A noi in fondo ci piace la vita semplice, a stare nel nido, a godere di una buona cena o a guardare un film horror e non a stare in giro per la città a fare la vita mondana come tanti pensano sia la cosa più bella del mondo. Io ti amo per la tua voglia di vivere, la tua voglia di creare, di sperimentarti, il tuo appetito, la tua energia. Se non fossi nella mia vita io diventerei un Ronin, un samurai decaduto. Senza di te io sarei vuoto. Tu riempi di gioia. La mia felicità è vedere te felice. La mia felicità non mi basta per essere felice. Ci vuole la tua. E questo è il mio cuore. È il cuore che troverete in tutte le librerie Mondadori e che potrete usare per fare i vostri auguri nel giorno di San Valentino. Quindi potrete farli mettendoci anche un po' del mio cuore. La frase che ho scelto è dal mio libro Non parlare con la bocca piena e recita così: si può essere felici stando da soli, si può essere liberi amando qualcuno. Buon San Valentino!